Il ciclista e il vento. Dolce suono del vento che mi entra dentro, mi attraversa l'anima, la pelle, lo sento ruggire nelle orecchie e non mi fa paura, mi incanta, mi tiene compagnia lungo la discesa, mi sventola come una bandiera, mi inclino dolcemente e lo sento accarezzarmi il fianco, un brivido sulla schiena, poi nuovamente giù, un tuffo in discesa, veloce più del vento e con il vento. I miei occhi puntano avanti ad un palmo da me, i miei pensieri no. Loro volano via lontani, oltre l'asfalto, oltre la curva, la strada. Vanno ovunque e poi tornano, sempre tornano. Lo sento scorrere il sudore frutto di questo andare, sulla fronte, sulla schiena, gocce di rugiada sulla pelle. Pelle baciata e infreddolita da questo amico vento. Pelle baciata e asciugata da questo compagno sole. Sole e vento che mi tengono, mantengono in un equilibrio instabile. Come l'arciere tende il suo arco verso l'orizzonte a centrar l'ignoto, così il mio corpo piegato in avanti è teso, quasi a voler lanciare verso quell'orizzonte l'ultima volata, verso un traguardo mai cercato, mai voluto, mai ambito. Il dolce suono del vento più non lo sento, cerco di afferrarlo, di sentirlo, accarezzarlo, ma una immensa luce mi travolge, mi avvolge, mi culla, mi regge, mi porta via insieme all'ultima folata di vento.